Una drammatica storia di disagio giovanile e familiare allo stesso tempo. 3 bambini che non sanno rispettare gli schemi e genitori problematici, a loro volta in difficoltà. Accade a Monselice, la situazione esplode quando i ragazzini, attorno ai 10 anni di età, lanciano di tutto dalla terrazza del loro appartamento in centro a Monselice. Biciclette, giochi, sassi, coltelli, c'è il rischio reale che i passanti rimangano feriti, la tensione è alta. Non si può tendere oltre. La situazione, che si ripete da alcuni giorni, viene sottoposta al magistrato del Tribunale dei minori che autorizza l'intervento. Carabinieri e agenti di polizia locale impiegano tempo per convincere i bambini ad aprire la porta. Inizialmente vengono aggrediti, poi le forze dell'ordine riescono a tranquillizzarli. La famiglia si è trasferita a Monselice da poche settimane. I piccoli erano da soli a casa. La palla ora passa ai servizi sociali e soprattutto al Tribunale dei minori. Di inviare tutta l'autorità giudiziaria, non tanto per la punizione, insomma, che sappiamo che insomma, il sistema giudiziario non punisce al di sotto dei 14 anni, ma proprio perché ci dica l'autorità competente qual è la misura per tutelare i minori, ma tutelare insomma, anche questa situazione in generale che non fa piacere e che mette insomma, a rischio anche altre persone, oltre ai minori stessi. Il 20 novembre è in programma un incontro tra i servizi sociali di Monselice e quelli del precedente comune di residenza. Il 21 verrà inviato tutto il fascicolo all'autorità giudiziaria. Se anche dovesse essere che il provvedimento che il giudice ritiene più opportuno sia l'affidamento ai servizi sociali, sarà necessario trovare una comunità che li possa accogliere con relativi costi a carico della comunità e sappiamo bene che insomma i comuni in questi anni non godono di grandi risorse, purtroppo, e se si trova una comunità deve avere lo spazio disponibile, che è cosa non facile, e oltretutto deve accoglierli perché non tutte le comunità accolgono minori che sono spesso molto problematici. Dunque 2 opzioni possibili: lasciare i piccoli con la famiglia guidando verso la normalità, una situazione difficile, o togliere i minori e affidarli a una comunità. Intanto la madre rischia la denuncia.